Torno all'umile dimora perché la poesia resta la mia urgenza. Senza lei non posso stare, non sono in grado d'accettare la sua disgrazia lontano da me. Sono forse io il suo diluviare ovunque su questa terra. La reale esistenza, la fonte sonora, l'espediente amoroso. La ragione consiste nel fatto che la fecondità non va da sé. Se necessario più volte forse un lungo interminabile poema dell'ascoltazione del mondo, la storia di una conquista pari alla semantica del bene, variamente composto e scomposto. Ora la vita è assai più di quel poco, non si attiene al gioco delle parti, le interpreta senza sposarle. Nelle notti sveglio seguo furie coraggiose, ma non esclusive, annullato dal bene, a cui vado concedendo l'ultima parola, la tragedia spirituale. Per pena resta ad andare a letto senza cena, domani un altro santo Stefano. C'è da rifarsi il mazzo, con auguri da fare e da rispondere, come matti, celebrando ancora l'ultimo dell'anno, con il danno dei negozi aperti, per un'altra festa del cazzo.